Mamma e papà nonni si sono ritrovati in fretta e furia questa mattina fuori dalla scuola materna di San Giacomo di Veglia. Un veloce giro di messaggi nei quali si avvertiva che era iniziata la piantumazione delle barbatelle di glera e si sono riuniti per dire no alla nascita di un vigneto nel campo confinante con l'asilo frequentato dai loro figli e nipoti. Abbiamo deciso di riunirci qui perché lo riteniamo non solo un atto contro la salute dei nostri figli, ma anche comunque un atto contro le istituzioni pubbliche. Quello che ci preoccupa è che i nostri figli possono avere un danno un danno alla salute derivante dalla deriva dei fitofarmaci che potrebbero essere utilizzati in questo vigneto. Questa è una zona F quindi destinata a vincolo sportivo o ricreativo. Questa zona va tutelata. I bambini hanno diritto a vivere in un ambiente sano. C'è poi il timore che se il progetto dovesse andare avanti, la scuola piano piano si svuoterebbe. Già alla giornata aperta che si è tenuta a gennaio le presenze erano nettamente inferiori a quelle degli scorsi anni e noi più volte abbiamo detto che siamo disposti a spostare i nostri figli da questa struttura in un altro asilo o anche tenerli a casa qualora non ci fosse posto, ma quello che ci dispiace è che questo quartiere San Giacomo perda un asilo che era frequentato, aveva una frequenza molto alta. Il comune sta facendo la sua parte, spiega il sindaco Roberto Tonon. Nella prima delibera di giunta di quest'anno, chiarisce, veniva data indicazione a tutti gli uffici di far sapere ai proprietari di zone F, quelle che da PRG sono deputate a strutture di interesse collettivo, che non era possibile piantumare né arboreti né vigneti, salvo ci fosse prima un convenzionamento con il comune. Una volta saputo che lì volevano farlo, parliamo ovviamente del terreno vicino all'asilo, gli uffici hanno fatto la diffida alla quale nessuno ha mai risposto, se non una PEC arrivata ieri sera a tarda ora e che però di fatto non contesta la diffida. Visto che poi i lavori sono continuati, i nostri uffici hanno fatto anche un'ordinanza di sospensione dei lavori notificata tramite la polizia locale. Se nonostante la diffida dovesse andare avanti, il Comune anche oggi pomeriggio sta inviando nuovamente la polizia locale per diffidarli ulteriormente, facendo presente che le ordinanze, qualora dovessero continuare, la situazione per loro diciamo, si aggrava perché non hanno rispettato né una diffida né un'ordinanza. Intanto stasera nel Consiglio Comunale di Vittorio Veneto verrà portata la proposta di introduzione di un comma che di fatto ricalca la delibera di giunta relativa alle zone F.